Io non sono il migliore, ma il migliore vuole essere come me. Coglione, senti un po' bimbo minchio, ascolta. Dico magari. Fai attenzione con quello che dici che sei un coglione. Le rime non ce l'hai, tu non fai le canzioni. Sei che mi odieranno perché ho disato un t-toker, ma io non penso a quello, sempre sarò il migliore. Vedo, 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 ved Grazie per la visione!